L'ora delle nostre nozze si avvicina. Veloce! Ancora 4 giorni felici e avremo la luna nuova. Ma quanto sembra lenta quella vecchia a declinare. 4 giorni saranno inghiottiti dalla notte. 4 notti inghiottiranno il tempo con i sogni. E allora la luna nuova guarderà la notte della nostra festa. Filostrato! Vai! Sprona la gioia ai giovani d'Atene! Sveglia l'agile e impertinente spirito dell'allegria! E manda ai funerali la pallida malinconia! Vado subito, mio signore! Poi, ti ho fatto la corte con la spada! Ti ho conquistato con la forza! Ma adesso voglio sposarti in modo assai diverso. Con gran feste, divertimenti e gioia! Mio buon Egeo! Vengo pieno di amarezza a lamentarmi di mia figlia, la mia Elena! Demetrio, entra! Mio nobile signore, questo giovane ha avuto il mio consenso per sposarla. E costui, mio grazioso duca, ha stregato il cuore della mia bambina. Tu le hai regalato poesie. Sì, proprio tu, Lisandro. Hai scambiato pegni d'amore con la mia Elena. Tu hai cantato sotto la sua finestra con voci ingannevole, ingannevoli versi d'amore. Tu l'hai plasmato. Tu hai sedotto la sua fantasia, dando le braccialette intrecciate coi tuoi capelli. Con astuzia hai capito il cuore di mia figlia, mutando in ribellione l'obbedienza che mi deve. Ora, mio nobile signore, se qui, dinanzi a vostra grazia, la mia Ermia rifiuta di sposare Demetrio, io mi appello all'antico privilegio di Atene, poiché ella è mia e io posso disporre di lei. Dunque, io la darò o a questo gentiluomo, o secondo le nostre leggi, alla morte. Tu che dici, Ermia? Bada, fanciulla. Tuo padre dovrebbe essere per te come un dio, sì. Tu non sei altro che una statua di cera da lui plasmata. È lui l'artefice della tua bellezza. Quindi a noi il diritto di distruggerla o preservarla. E Demetrio è un ragazzo per bene. Anche Lisandro. Di per sé lo è. Ma mancandogli il consenso di tuo padre, è l'altro che deve essere considerato migliore. Se mio padre sapesse vedere con i miei occhi. Sono i tuoi occhi che devono vedere con il suo giudizio. Perdonatemi, ve ne supplico, io non so quale forza mi renda così ardita. Vostra grazia, qual è il castigo che mi attende se io rifiuto di sposare Demetrio? La morte, o il velo monacale. Così sia. Piuttosto che cedere il privilegio della mia virginità a un uomo di cui la mia anima non vuole essere sua. Prendi tempo per riflettere, fino al giorno in cui sarà suggellato tra me e il mio amore il tempo di fedeltà eterna. Cedi, dolce Ermia. E tu, Lisandro, abbandona la tua falsa pretesa di fronte al mio diritto. Demetrio, tu hai l'amore del padre. Lascia a me quello per Ermia e sposami. Insolente!